Benvenuti in questo nuovo video Istanbul Guys, torniamo a giocare in tantissimi, siamo in 7, la la lascia, la la, papà, papà Ciao, ha riparato le cuffie Kendall 1, 2, 3, salta Eh, non credo che riusciremo mai a fare una finale Dai, sì, ci siamo andati vicini, ce la peste per fare Ma raga, voglio 100 euro, eh, per cortesia Allora, ok, no ragazzi qua Floor flip è bellissima Qua a me viene il nervoso che non avete idea Ragazzi, qua lo passate subito o siete fuori È impossibile No, non mi perde il pad, mi è andato È finito No, sono caduto giù, Kendall è finito La corona la vince così, tipo, no? Le tue parole sono... Io adesso seguo i vostri passi, così non posso sbagliare Esatto, esatto, segui Che martellata in faccia Mamma mia, le persone che ti offrono le caramelle Hai visto? No, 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 ci sono, ok Io non so cosa sta succedendo dietro di me Zitto, zitto, eh Eh, ma guarda che se ti alzo lì No, ragazzi, non è vero Ci sono, ragazzi, ci sono Possiamo smettere di perdere? No, ragazzi, la smettiamo di fatta roba No, no, calo Ok Ah, il suo passato Guarda, ragazzi, che andranno a destambola perché è uno per i grifarmi E uno per arrivare al finale Allora, dove sono gli altri? Ok, Karl è arrivata Karl è arrivata, Karl è arrivata Staplecast, dove vai? Oh, è passato Mark ce la fa Bello quel calcio Siamo tutti? Hai provato, parliato Ma siamo tutti, ok Sembriamo in gita scolastica che controlliamo se ci siamo tutti Ci siamo, bravi La merendina l'avete presa, sì Allora Il bambino dimenticato che non potrebbe Ma avete che alle medie mia madre era di quelle che accompagnava nelle gite No, rappresentante di classe E si perdeva lei e ogni volta la dovevamo aspettare Ve lo giuro, sempre, sempre Questa è la mappa peggiore del mondo Anche questa è nuova? Eh, no, non è nuova Non c'è nulla di nuovo, però Questa è una tortura No, io questa non la sto fare, ragazzi Mi avete buttato giù, ragazzi Anche a me Guardate le marche Guardate le marche Via non la rischio Io posso sinistrare Per te soltanto le lance Ragazzi, come si fa a fare sta roba? No, non lo so Ok, ce l'ho fatta Carli, ti spengo il pc Dai Ma come? Ok, ce l'ho fatto Ce l'ho fatto Non ce la faremo mai a qualificare No Dovinate chi è primo? Eh, bravo Ciao Dovinate Sarebbe tipo Nella gita Lui è l'elemento Che trascina tutti Tipo, no Quello che lo rimproveranno sempre Siamo proprio Vi prego Ragazzi Allora Ce la faccio Se la puoi fare Fere Vai ora Vai ora È un botto Che sei incastrato No, dovete Tirare dritta Fici Ma sono botte Che contro Vai fare Vai fare Chi manca Ma che sono Carli Dai Carli Carli Allora Marzi Picchia Lo bravo Carli Qui davanti Ci sono Botte Vai Carli Vai Carli Ora Corri Ci sono Ce la facciamo Ce la facciamo Dai Ce la fai Ce la fai Ce la fai Siamo in finale Sette su otto Ce l'abbiamo fatta Dacci laser Dacci la Allora Niente pugna Niente calci Giochiamola alla pari Siamo tutti amici Allora Occhio all'astronauta Perché spinge È scemo Come un pagliaccio Perché è un stumble Guys Se riuscite a picchiarlo Quello va bene Ragazzi Diciamo Quello che non è con noi Lo possiamo picchiare Ma sì Ma raga Ma cosa è Statelo Siamo dei bulli Assolutamente sì Io c'ho l'ansia Anche io Siamo calmi Io Marco Ricina la cosa più strada Del bond Io so già che sarò La prima a cadere Vedete che è ancora vivo Stumble guys Saltate Occhio Non avete proprio l'ansia Io l'ansia Mi sudano le mani Ti prego No ragazzi Mi stavate per spingere Madonna mia Siamo tutti appiccicati Sono morto Sono morto Ragazzi Stumble guys Stanno andando avanti Saltate raga No non ci stiamo E ora Siamo morti No Sono morto Ciao Allunzio Ciao Vincit Attenzione Ragazzi Dimmi che ho usato il pugno Che ho usato il pugno Dimmi che ho usato il pugno Non ci credo È stato bellissimo Bello cattivo Ma poi era il silenzio La clattiveria Io da qua andrò in studio Mi sa che vedrò Marco Pianco Silenzio Sentite le lacrime di Marco Che stanno cadendo sul pavimento Basta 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 Una bomba Sulla casa di XA No 10 euro Quanto è stato bello Quel monolocale Sì un monolocale Una bomba La sta prendendo dal dark web Raga Occhio Siamo accostati Fortissima Hai visto che No ragazzi Ho preso una sperla Atomica Attenzione di Leonardo Perché è fortissimo No la palla Mi ha preso No due volte Famosissimo Giocatore dell'Inter Sto bene Sto bene Anch'io sto bene Ho preso un po' di botte Ma ci sono Io ho appena superato Ferenze No Siamo caduti Come due scemi Ok Ok Il tre siamo arrivati No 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 Sono tanti Sono tanti No ero lì No No Io non ci credo Quando succede così Quante vicine abbiamo Che andale fere Mi vergogno Eh ma Ma oggi cos'è Ma sempre questa Esco Ma guarda che oggi Non abbiamo ancora giocato Questa Questa è l'altra versione È vero Ecco I fan Ragazzi Carli mi ha spinto In blan No No Siamo amici Siamo amici Qua preferisco Facciamo amici Di Carli È proprio Porca miseria La sfiga Nella mia vita Le marche in finale Dai Mi hanno buttato giù Ma le sei ha pigliato In finale No Per essere al bot Che mi ha bloccato Se ne deve andare No Sei un deficiente Date pugni a qualcuno E no Non è capito Il sorpasso Formula 1 Ragazzi E quel pinguino Che mi ricorda Allora Insiste Mi fa paura Posso chiedervi almeno Di eliminare prima Quelli che non sono Tra di noi Poi vi vendicate Fate quello che volete Però almeno Siamo tutti amici Nessuno fa male Uno è andato Uno è andato No È salvo Con calma Con calma Io sono a fianco a due di quelli No Marco Marco Uccidilo È morto il pinguino Non è vivo il pinguino Oh Ciao Hai colpito Hai colpito Stem Ciao Ciao Hai tutte le pressioni addosso Di Incontro di box Ci credo Alla fine non avete eliminato Mancuno di quelli avversari Grazie No Da questa No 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 Era in strada Calmi Calmi Ero bloccatissima Oh che fortuna Opla Rusca bulla è fuori Dai Come cavolo faccio No Ma come Ho vinto Cioè non avete capito Avete dato tutto tra di voi Marco Mi sono sacrificato Va bene Ho sblocato Quell'altro stupido Idiota Allora Qui due sono caduti da soli Scout e buttano Con calma Cioè stiamo Ricordiamo che siamo tutti amici No no Amici Amici Amico di Marco Scusami Ma non lo so Qualcuno Chi fa finta Una bomba sotto la sedia Tu c'è Le bombe oggi Infatti Marco Sei appassionato Via Via Sum Ma porca miseria Il martello Ti giuro Sto volando Immagino Stupida No raga No io non mi qualifico No non mi qualifico Nessi io ragazzi Mi sta girando tutto male Potete picchiare le persone Grazie La gente non vuole fare il peso No ma si è salvato Sono salvato No Edwig Dai Steph Non fa il peso Vai Carly Ok Grazie Steph Vai Steph Ok ci siamo Ci manca Ci siamo Ragazzi ho avuto una paura C'è un Stumbleguys Ancora allo spawn Allo spawn Poverino Ce la fanno questi Sono del mestiere Raga noi diciamo Poverino Ma quello è l'intelligenza artificiale Che non sa niente Ragazzi Non più tranno dei sentimenti Possiamo non bullizzarli Per favore Che questi ribellano E ci ammazzano Ma quindi La finale sarà XIA o Marci Contro di Mark No Ok Ragazzi Voi ve lo immaginate Quando arrivano I robot A fare gli youtuber Bellissimo Raga Ci ruberanno il lavoro Io voglio fare No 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 Io voglio una collab Con un robot Raga è rissa Questa è una rissa Io prendo a pugni Io sono in edoro Io sono nei dorati Guarda come fa il gol Viene i blu No Intanto segniamo No non ci credo No Facciamo la qua di testa Di testa Di testa grande Ok Ragazzi Vai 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 Brava Perché i rigori Sono il mio forte Questa è una cosa che Porta di qua De blu Dai No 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 Andiamo a partire Adesso Il suo sinistro Io No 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 Così che c'è un marci In porta Qua Se l'inforza Da ragazzi Avete tre palloni Da voi Ragazzi Neanche uno Lo mettete Un problema Non ci crede È un casino Con calma Marchi Mi para Push Guarda Ora sopra l'ho detto Gli faccio il cucchiaio La parata L'ho visto Marci Vede a destra Di vera sinistra È dentro Non può essere Dai Bravo Marci Ma perché ci mette Contri Non lo sopporti Anticipa Kendall No Col cavolo La blocco Dai Ok Per la Sampdoria L'hai scelta La squadra Forte No No Ragazzi Mi serve aiuto Qua Son tutti Push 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 No raga Non lo fate No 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 Non ci credo Ma che cosa ha fatto Kendall Ci ha fatto il tiro Al volo Non ci credo È finita È finita Mamma mia Che portiere Ragazzi Da solo Ho gestito Una porta intera Da solo E vabbè Ma non c'erano Anche un pallone Comunque Era uno Vino con Ragazzi C'è Marche E c'è C'è Marche E c'è C'è Marche Ti sto aspettando Siamo Di Questa è la vendetta Siamo Devi distruggere De Marche Lo sai Vero Secondo me Non vince N'è Una Nell'altro Guarda Guarda Non è giusta Questa cosa No raga Sono morto Marche Rischiato Sono morto Sono morto Sono morto Attenzione Pugno Pugno Annullano i pugni Tra loro Pugno Incredibile Martin Devi dirmi in diretta No C'è stata la vendetta Pura vendetta Mi farei notare Che c'è solo Marche Vivo Vabbè raga Ma perché c'è 50 ore di gioco Ci sta Dai Raga La sta vincendo a pugni Ha vinto al buffone Ha vinto De Marche Attenzione Salto incredibile Si porta a casa la vittoria De Marche De Marche Non ha parlato I'm the best youtube in the world Da Gorolla Ciao Gorolla Ah è contento A me finché non è in finale Questa va bene No io lo sapete che la vinco anche in finale Questa è l'unica che vinco Preparate a saltare Io odio questa cosa del fango iniziale Madora ragazzi E' il problema di questa mappa Mi metto nervoso Comprendo il dramma No sono stupido Oh Mark perché mi hai dato un calcio Ragazzi io sto passeggiando Assieme ai bot Mark se mi ridai un altro calcio Io ti ammazzo Siete tutti lì e poi ci sono io con i bot Ottimo Ci qualificiamo di chiedere Vai Mi ha colpito due volte Cos'è questa preferenza Cos'è Ciao Ma manca qualcun altro Grazie No ce l'ho fatta nonostante i due calci di Mark Io ci sono Che mi hanno ostacolato più volte Questa è la mappa dove i bot hanno più difficoltà Guardali i bot fermi Guardali Vi faccio un balletto Sì ma non ce la faranno mai raga Eccoli Occhio a Mark Quando fai quelle moto non la puoi interrompere Allora non calcio e non missili Qualunque cosa Mi va bene la neve I film I pentilature Mi va ben tutto Non giochi di squadre Nell'universo Allora mi fa veramente schifo a me sta mappa Ma va bene Però è diverso Tranquillo Certo Mi scontro Allora Chi la te bot Raga state per morire voi Siete dei deficienti Occhio Ho visto Mark buttare giù un bot No No Mi è arrivata una bomba addosso Che paura Qui non ci finirà 6 di 8 Li vedete quei due che sono da soli Quelli devono morire Come li prendo No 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 non è vero Non ditemi che Marce è morto Non ditemelo Io ragazzi vi giuro Sto godendo come un riccio Godo come un cane Godo Siamo 6 di 8 Con Marce è suicidato in acqua Ciao Sono proprio felice Oh Non ci credo in finale È finita Io non ne so neanche me Date un pugno a Mark È la nostra scusione Ragazzi Siamo è il tuo turno Io credo in te Ce la puoi fare Sei un fenomeno Lo sanno tutti Sei un cinese mancato Lo sanno tutti Se non sbagliate vinciamo Andiamo Andiamo Vai stepson Dietro di te Ragazzi Ma guarda Siete dei razzi Come ci riuscite Devi spammare Zamp Ma come ci riuscite No Ha vinto Steffi il magnifico Stai detto La vinta Steffi il magnifico Ora L'ultima Non ho detto L'ultimo L'ha vinta Steffi il magnifico Eccolo Va bene Ci sta Ci sta Ho rischiato tanto E ci sta Era bella Senza trucchi Con la strada normale Scusate ma Mark Non doveva vincerla Lui sa talmente Tanti trucchi Ma io l'ho detto Però prima La lascio vincere a Steffi Perché il suo video Non ho ancora visto Bagliaccio È un vero amico Raga Ci fermiamo Va bene così Basta così Non vi sopporto più Per oggi Ognuno può tornare Alla propria ginta Ti voglio tanto bene Sì sì Anch'io E ci vediamo Ciao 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 Ciao